Capitano FINDUS! D'aufraghimmista! Avranno una fame da lupi! Scialuppe in mare! So io quel che ci vuole! Le mie nuove croccole per grandi appetiti! Viva Capitano FINDUS! Mmm! Che fame! Si mangia! Le mie croccole! Dai filettoni di merluzzo in croccante pastella! Le croccole di Capitano FINDUS! Oro croccante per grandi appetiti! Capitano FINDUS!